Iniziamo gli inediti, il voto sempre aperto, e iniziamo da Jessica Morlacchi. Vieni Jessica, bocca al lupo a tutti 8 per gli inediti che adesso ci presenterete. Ascoltateli, sono veramente tutti molto belli. Iniziamo da Jessica Morlacchi. Prima però di Jessica, noi faremo adesso per tutti una sorta di augurio. Jessica è qui, forse il momento più importante, perché presenta la sua nuova canzone. È il maestro Red Canzian, insieme qui a tutto il pubblico in studio e anche a casa, vuole cantare una delle sue canzoni, ovviamente le canzoni più belle dei Pooh, come augurio. Cosa hai scelto, Red? Saluto innanzitutto Roby Facchinetti, mio fratellino che è a casa, ci sta seguendo, che vi saluta tutti. Ciao Roby! È una canzone che ha scritto lui insieme al grande Negrini ed è un pensiero dedicato proprio a lei. Allora, in piedi, così in anche piedi. Il pubblico in piedi. Chiaramente, io sono molto invidioso di Fausto Leali, con lui avete cantato molto bene. Non restare chiuso qui, pensiero, riempiti di sole e fa nel cielo. Cerca la sua casa e poi sul muro scrivi tutto ciò che sai che è vero, che è vero. Non restare chiuso qui, finale pensiero. Bravissimo. Grande amico mio. Questa, e adesso canzone, tocca a lei, Questa canzone ho voluto scriverla io per Jessica. Questa è la canzone che ha scritto Red Canzian per Jessica Morlacchi, insieme a Mickey Porru, che è il mio autore da tanti anni. Ho voluto fotografare in questa canzone la sua vita, il momento in cui lei ha avuto questi problemi a 13, 14, 15 anni, questo periodo in cui aveva paura di andare in mezzo alla gente, e questo rinascere che ha ritrovato grazie alla musica, grazie anche a questo programma, e voglio sperare un pochino anche grazie al lavoro che abbiamo fatto insieme. Si intitola Senza ali e senza cielo, perché lei è stata così per tanto tempo, ma adesso ha ripreso il volo. E allora al centro Jessica. Vi ricordate, abbiamo iniziato la puntata, la prima puntata di quest'anno di Ora Mai Più, ricordando Jessica Morlacchi insieme ai Gazzosa nel 2001. Guardate. Questo era il passato e adesso il presente. Codice 02 894222 da telefono fisso, 475-475-0 per gli sms. Senza ali e senza cielo, canta Jessica Morlacchi. Se la sofferenza supera ogni limite, vivere e morire. Mi tremavano le mani e tu non c'eri mai. Come si fa a dimenticare che desideravo avere stelle dalla terra e fiori dalla neve, mentre tu non ti accorgevi di com'ero in guerra. L'egoismo non ci vede. Senza ali e senza cielo non riuscivo più a parlare. Senza addosso le apparenze dell'ipocrisia non so più buttarmi via. Io no. Oh,
Jessica Morlac, aspetta Jessica, ricordo il codice perché a casa, ripeto, stanno votando. Codice 02 per Jessica Morlacchi, appunto senza ali e senza cielo. Prego. Volevo ringraziare Red perché grazie a lui mi sento di essere ripartita alla grande. Che fai, amore mio? Vieni qua. Non si può, non si può. Red, quanto spazio mi hai dato, grazie. È una serata di grandi emozioni. Mi ha dato tanto spazio, Red, mi ha fatto esprimere tantissimo. C'è stato un grande lavoro, devo dire, non insieme. Non ha fatto un passo indietro lui per me, ne ha fatti 100. È quello che non mi sarei aspettata neanche io. Votate, per favore, votate. Votate, ovviamente tranne Red, votano tutti. Manca Rettore, manca Fausto Leali. Rettore, stai pensando, va bene, allora devo aspettare però finché tu non hai concretizzato il tuo pensiero, io non posso andare avanti, grazie. Ricchi e poveri. Allora, una canzone così per me dovrebbe vincere il Festival di Sanremo. Sì. Questa è proprio la canzone che dovrebbe vincere. Sentite, a Sanremo! Ma è stata una canzone, a parte si sente il lavoro che c'è stato tra di voi. Red è stato bravissimo, ha scritto una gran bella canzone, ma tu l'hai cantata divinamente. Brava, brava, brava. Voto? 10. 10. Grazie mille. Marcella, che vedo pensierosa. No, per niente. Ah, no. Ok. Per me Jessica è una brava cantante, e non è male questa canzone, bellina, bella, mi bene. Piace, lei l'ha cantata bene. Bene. E quindi ho dato un bel 9. Io la guardo. Ho detto 9. 9. Ma ti ho sempre dato dei bei voti. Grazie, 8, 9. Toto. Ti ho detto che sei migliorata puntata per puntata. Red ha fatto una bellissima canzone. Sono d'accordo con i Ricchi. Questa canzone, se la portavate a Sanremo, rischiavi, perché poi non si sa come stanno, rischiavi di vincere, o almeno arrivare secondo come me. Ma magari, Toto, magari. Che porta bene però, porta bene. 10. 10, 10, Toto. Grazie mille. Ornella. Io ho dato 8. Perché? Ha cantato molto bene, ma sempre su. Okay. E la canzone esigeva questo, credo. Certo. No? Ok, hai colui che l'ha scritta, certo. Giusto, esigeva questa la canzone, no? Sì, perché quello è un urlo disperato, senza ali e senza cielo non riuscivo più a volare, è un momento che certo. Quale io tra l'altro. Okay. Non si spiegano le canzoni. Dimmi Ornella, non ho capito. Non si spiegano le canzoni. Ah, ok, non si spiegano. E non ci si difende. Le canzoni sono come la vita, vanno vissute, basta. Ok, Orietta. Allora, le parole erano belle, la musica era bella, allora gli ho dato un bel 10. 10! Fausto! Grazie, Ornella. Lei è un bel... Allora, tu lo sai, la stima che ho di te, ti ho sempre dato 10. Mi sono tenuto un attimino sotto in questa situazione. 9 comunque. Grazie. 9. E chiudiamo con il Rettore. Io te lo spiego perché ti do 9. Perché secondo me avresti dovuto scriverlo tu il testo. Come su www mi piaci tu, ti do 9 ma potevo darti anche 10. Perché voglio stimolarti a scrivere delle cose come le senti tu e non con le parole degli altri. Ma www mi piaci tu mica l'ho scritta io. Ma da adesso in poi è che è giusto che tu ti esprima con le tue parole. È stata una cacca. Vabbè, ma dai. No, scusatemi. Però può anche interpretare. No. Non ho capito il turbinoccio di Toto. Ha ragione. Lei ti vuole stimolare a fare. Esatto. No, ragazzi, però io devo dire.
ho ricevuto un regalo. Io veramente ho dato 9. Cioè, grazie mille. Un grande voto. Benissimo. Grazie mille, Donatella. Io ho ricevuto un regalo da Red, sono rimasta senza parole. Avevo un brano scritto da me. Ma è stata okay. Ma un regalo del genere, io non, lei ha sinceramente fatto non me l'aspettavo. La fatina per 6 settimane, lei ha parlato okay. sempre tutta compita. Adesso è uscita la sua anima romana. Oh, ma l'ho scritta io. andiamo che abbiamo altri 7 inediti da ascoltare. Totale, che si somma naturalmente al voto precedente, 131 per Jessica Morlacchi. Grazie.